Non ho più parole Abbiamo dormito in una bubble room, ora vi faccio vedere cosa c'è all'interno Seguite la chiaretta Un salotto spazioso con due divani e un tavolo carinissimo Questa è la camera da letto E riapro Ma... Potete guardare dal letto le stelle E abbiamo anche la mappa del cielo C'era, non c'è capito niente Se vi rompete di guardare le stelle, vi mettete il tetto Abbiamo dormito in una bolla Cioè, lei sta ancora dormendo Poi si è svegliata, ma l'ho beccata a fare cose strane Un po' di stretching Non ho più parole Sempre in bolla, Chiara Fuori avevamo tutto questo posto per noi E in più anche una sorpresa, un idromassaggio privato Non trovavo Chiara, ma l'ho sghamata a mangiare l'uva dell'albero Oh Abbiamo dormito benissimo Da qui mi puoi prendere il sole Abbiamo anche l'armadio Che potete trovare qua Chiara non voleva andarsene Ti alzi, che dobbiamo andare No Se tu ti segui, sarai bocciato